musica bello a tutti ragazzi qui siamo al nuovo video di questo canale e oggi siamo su minecraft ragazzi siamo su minecraft e andremo a fare un po' di minigame cosa dobbiamo fare? terreno di gioco what? in che senso terreno di gioco? terreno di gioco ragazzi in che senso? boh io provo a fare tipo dobbiamo fare un parchetto o qualcosa del genere il legno facciamo settiamo un attimo il terreno così allora così facciamo una specie di casetta dove praticamente giocano i bambini piccoli no tanto non ci verrà bene se fosse stato un parco giochi non ci viene lo stesso bene però se avessimo avuto più tempo qua togliamo la lana così così facciamo i bordi in ferro no anzi ho sbagliato facciamo un'altra cosa sì ho sbagliato anche il materiale così ecco guardate che schifezza che è venuta dovremmo fare così niente è finito eeeh e no vabbè due no aspetta che cacchio eh terreno di gioco ah intende eh più o meno io l'ho fatto normale però intendevo questo no questo qui ragazzi non la capisco boh ok leggende quattordicesimo no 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 sono arrivato nono ha vinto questo eh lo sapevo lo sapevo ehm e niente ragazzi ci vediamo nella prossima partita allora il tema è balena balena allora vediamo cosa ecco lì dovrebbe essere sviluppiamo un attimo qua una roba del genere magari con questa lana qua comunque dovevo fare un'altra cosa ok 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 e tac ok adesso facciamo la bocca la bocca la bocca che non so minimamente come fare bianco ehm è ok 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 e ok poi dobbiamo chiudere tutto aiuto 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 non ce la faremo mai ragazzi non ce la faremo mai la esploderà allora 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 no no ragazzi è ok ragazzi mi è crashato il server quindi non lo so mi è crashato e niente e io direi che per questo video può essere tutto io vi ringrazio per la visione vi ricordo di mettere mi piace condividere il video e iscrivervi al canale se non lo sento già e ciao ciao ciao